Oggi vi leggo che verso fai? Che verso fai? Ho chiesto a una civetta in una notte di calma perfetta. Lei stava lì sul tetto tutta sola, lisciandosi le penne civettuola, poi sbattendo le ali da lassù. Sai cosa mi ha risposto? Chiù, chiù, chiù. Che verso fai? Ho domandato a un topo che è passato di qui subito dopo. Squit, squit, mi ha fatto lui tutto contento, poi è corso via, veloce come il vento. In un campo ho sentito un concertino, erano una cicala e un uccellino. Voi due che verso fate? Ho chiesto loro. Cip, cip, fri, fri, mi hanno risposto in coro. E tu che verso fai? Ho domandato a un cane che correva in mezzo a un prato. Lui, con la lingua fuori, un po' affannato, mi ha detto "Po!" e dopo se n'è andato. Un paperino e un'ape in mezzo al prato discutevano in modo un po' animato. Io non capivo niente e allora ho chiesto "Che verso fate?" e loro mi hanno risposto con l'aria un po' seccata "Bzz, qua, qua!" Di che cosa parlavano? Chi lo sa? Che verso fai? Ho chiesto scioccamente a un pesce che guizzava in un torrente. Si è fermato a guardarmi per un po'. E che cosa pensasse? Non lo so. Ma dopo un po' che stava ad osservarmi, bob! E se n'è andato senza salutarmi. Tra i sassi un bel serpente smeraldino si riscaldava al sole ogni mattino. Arrotolato come una ciambella, sembrava dire sì, la vita è bella. E tu che verso fai? Io ho domandato. Lui ha fatto sss e io sono scappato. Nel pollaio c'era un bel pulcino nuovo e presto si aprirà anche un altro uovo. Il gallo e la mamma chioccia sono pimpanti. Che verso fate? Ho chiesto a tutti quanti. Che cocco codè, pio pio, toc toc, fa l'uovo, ehi, ci sono anch'io. Cosa succede qui? Che cosa strana. Chi ha messo insieme tigre, gatto e rana? Che verso fate? Chiedo stupefatto. Miau, mi risponde saltellando il gatto. Roar, fa la tigre e ride e si dimena mentre fa crac la rana sulla schiena. Una pecora, un grillo e un coniglio giocano al gioco del saltamartino. Beh, beh, dice la pecora e fa un salto. Cri, cri, fa il grillo e salta anche più in alto. Ma il coniglietto, stanco di saltare, si ferma un po', croc, croc, a rosicchiare. Una mucca pascolava in un prato, un po' brucava, un po' prendeva fiato, e ogni volta che muoveva la testa, la campana, don, suonava a festa. Una mucca so già che verso fa. Lei fa muu, mentre i corvi fanno. Se vuoi un consiglio, non chiedere mai a un pappagallo, tu che verso fai? Perché è una cosa che lo fa arrabbiare, visto che crede di saper parlare. E dopo un po' presuntuoso con me, che verso fai? Lo chiederebbe a te. Ciao amici, buona giornata!